We are going to pray for 3 minutes. Pregheremo per 3 minuti. 3 minutes. 3 minuti. And then hundreds of people. Poi centinaia di voi sarete guariti. What did I say? Cosa ho detto? Quanti minuti? Hundreds. Centinaia. Quante persone saranno guariti? Are you ready? Centinaia. Close your eyes, don't look at me. Chiudiamo gli occhi, non guardate me, ma chiudete gli occhi. Lord, send your healing power now across this whole auditorium. Signore, manda la tua potenza su tutto questo paraspetto. Let God's power come into your body now. Fa che la potenza di Dio venga adesso. In the name of Jesus. Nel nome di Gesù. Lord, Signore, free them now liberali adesso from every afflicting spirit of sickness, da ogni spirito che affligge every spirit of blindness, ogni spirito di cecità, every spirit of deafness, ogni spirito di every sordità, spirit of infirmity, ogni spirito di every fame, spirit of pain. ogni spirito di dolore. Be let freedom, Lord, from every curse, Liberi, Signore, da ogni maledizione, every evil thing ogni cosa maligna, afflicting their bodies. ogni cosa che affligge il loro corpo. Cry it out now, Lord, in Jesus' name. Sia mandato via nel nome di Gesù. Thank you, God. Grazie Signore, grazie Signore. Thank you, God. Grazie Signore, Thank you, God. grazie Signore, Thank you, God. grazie Signore, grazie Dio. Keep praying. Continuate a pregare In the name of nel Jesus. nome di Gesù. I speak to hands. Io parlo alle vostre I mani, speak to arms. parlo alle vostre I braccia, speak to shoulders. parlo alle vostre I spalle, speak to you spines. parlo a voi I gli speak to addominali, hips. parlo a voi I anche, speak to legs. parlo a voi I gambe, speak to knees. parlo a voi I ginocchia, speak to ankles. parlo a voi I caviglie, speak to feet. parlo a voi Be piedi. healed in Jesus' name. Siate guariti nel nome di Gesù. All paralysis be gone in Jesus' name. Ogni paralisi sia andata via nel nome di Gesù. Brain damage affecting the mobility be healed in Jesus' name. Ogni danno provocato alla mobilità sia guarito nel nome di Gesù. Strokes be healed. Ictus sia guarito. Paralysis be gone. Paralisi andate via. Be free from your walking aids and your chairs. Siate guariti In Jesus' name. nel nome di Gesù. In Jesus' Nel name. nome di Gesù. Go and shut this up. Team, go and shut this up. No, team, don't do that. Thank you. In the name of Jesus, Nel nome di Gesù. I speak to eyes. Parlo a voi occhi. Be healed in Jesus' name. Siate guariti nel nome di Gesù. Blindness, Cecità, partial blindness, cecità and every parziale condition of the eyes, e ogni disturbo agli occhi, cataratte and every other sickness of the e eyes. ogni altro danno agli occhi. Be healed now in Jesus' name. Guarito adesso nel nome di Gesù. See Vedi crystal clear in modo to the chiaro glory of God nella gloria di Dio, in Jesus' mighty name. nel nome potente di Gesù. Thank you, Lord. Grazie Signore. Thank you, Lord. Grazie Signore. I speak to tumors. Io parlo a voi tumori, I speak to growths. parlo a voi crescita, I speak to cysts. parlo a voi cisti, I speak to cancers. parlo a voi cancri. And I take authority over you now. E io prendo autorità su di voi And I adesso. command you to disappear from these bodies. E io vi comando di scomparire da In questi corpi. Jesus' mighty name. Nel nome potente di Gesù. Be gone Andate via. in Jesus' name. Nel nome di Gesù.
Thank you, Lord. Grazie Signore. Thank you, Lord. Grazie Signore. Thank you, Lord. Grazie Signore. Hearts be healed. Cuori Lungs be healed. siate guariti, polmoni Digestive siate organs be guariti, healed. tutti gli organi siate guariti, Reproductive organs be gli healed. organi di Conditions of produzione, the blood be healed. problemi ai vasi sanguigni siate Conditions of the guariti, brain be healed. problemi al cervello Sense siate of smell guariti, be healed. il senso dell'olfatto, Thyroid problemi alla tiroide and fibroid e anche be healed in Jesus' name. siate guariti nel nome di Gesù. Bones be healed. Le ossa siate Muscles guariti, be healed. muscoli siate guariti, Apparatus be healed. e anche qualsiasi altro Fibromyalgia be gone. fibromialgia siate guariti, Epilepsy leave. epilessia sia guariti, In Jesus' name. nel nome di Gesù, In Jesus' nel name. nome di Gesù, In Jesus' name. nel nome di Gesù. And every other physical sickness be healed in the name of E Jesus. ogni altra malattia fisica sia guarita nel nome di Gesù. Amen. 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 If you feel a major change, Se voi avvertite un cambiamento significativo nel Oh, vostro oh, corpo, già da adesso, wave your hand in like that. fate così con la vostra mano. No, not like this. Non così, Like that. ma I have to help you. Keep waving. continuate a muovere la mano in alto, Keep waving. perché vi devo 1, toccare. 2, 3. No, keep waving. Continuate a fare così chi sente un 1, 2, 3, 4, 5, 6, cambiamento. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Keep waving. 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Keep waving. Continuate ad alzare la mano, continuate ad alzare la mano se sentite un cambiamento significativo nel vostro corpo. Non abbassate, perché non è ascoltato. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73. Now aside, keep waiting. 95, 96, keep waiting. 97, 98, 99, 100. 100, keep waiting. 101, 102, 103, 104, 105, 106. I can't see you. Alzate la mano di sopra che aveva alzato prima. 107, 107, 108, 109, 110, 111, 12, 13, 14. Keep waving for the glory of God. You are healed. Io continuate ad alzare la mano se siete stati guariti. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Keep waving. 26, 27, 28, 29, 30, 31. Up here, who's healed? 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. I can't see. 42, 43. I can't see because of the light, sorry. Listen, okay. It's a lot of people. Glory to Jesus. Gloria di Gesù, gloria di Gesù. She has a tumor in her liver. She had a cyst on her right thigh. How big was And a cyst on her hip bone, on her left hip bone, which caused her a lot of pain. and what is the change after the command? E cosa è cambiato dopo la preghiera?
Hallelujah. Very strong that too. Quanto era grande? It was that big. This big. It was that Disappeared. ed è scomparsa. Glory to Jesus. Gloria a Dio. Dio, le mani la cima. E nel and she had cancer in her throat, but they took that out by surgery. But there's a tumor in the liver. Okay? So you need a scan to tell you. Adesso dovresti fare dei controlli per studiare il liver. Extend your hand. Quindi stendiamo la mano verso di lei, vi chiedo. Lord, you have, maybe it's already gone. Signore, forse l'hai già fatto sparire questo tumore, But we agree together. ma noi ora, in questo momento, siamo tutti d'accordo. Guarda, stanno tutti incaricando per We te. agree together. Noi siamo tutti d'accordo. All tumors vanish from this body Tutti i tumori svaniscono da questo corpo and from this liver in Jesus' e mighty da name. questo fegato nel nome potente di Gesù. Never again. Mai più In Jesus' name. nel nome di Gesù. Live long. Vivi a lungo.